4 anni Paolo Marchione bene di pigliare la decisione di compiere una carriera provvisionale principiata 15 anni fa. Malgrado parecchi mesi di rieducazione, il capitano Bastiaccio non si è mai potuto rimettere completamente di ciò che gli è stato per lo Sporting a prima verità di stagione, a prima di una lunga serie. Dopo aver conosciuto l'allegria in tutti i terreni di Francia e d'Europa, Paolo Marchione ha conosciuto la disgrazia della seconda divisione. Ma per tutti Uenaghese firmerà un esempio, l'esempio di un provvisionale che non ha mai avuto a paura di intrusciare a camicia. In 1973, soprattutto all'INF de Vichy, all'epoca veniva diverse scuole di Wallò e ho passato 2 anni là con un allenatore assai conosciuto che si chiama Banid e ho imparato a fare in 2 anni e 2 anni dopo sono rivenuto in Bastia. Ho trovato un allenatore che mi ha fatto confianza, che si chiama Gaiusac, i giocatori mi hanno assai aiutato, faceva che non c'è mica stato troppo problema. Al principio ho fatto qualche match e tutto, ma sapevo che in lavorando con un allenatore così, sapevo che c'era per questo che non figliava mica troppo se giocava mica, per me è più importante direi lavorare in allenamento. Retenez un peu, autrement si vous ne faites pas travailler votre camarade. Retiens une case, baissez-vous, fanfan. Allez, on change. Retenez bien, faites forcer vos camarades. C'est pas pour moi que vous travaillez, c'est pour vous, hein. Riconosco che c'era stato 3 giocatori che mi hanno assai aiutato, era Claude Bappi, Charles Orlanducci e Jacques Simaco. Questo non c'è mica come ne scordi. Nel 1976 lo Sporting concretizza di maniera straordinaria il lavoro fatto da Gaiusac di poi 4 anni. In fin di stagione i Bastiacci sono terzi del campionato di Francia e siamo appena cominciato. Abbiamo già una squadra buonissima all'epoca, in dove andammo ci rispettavano, sappiamo che abbiamo può essere mica la prima piazza in gioco, ma sappiamo che c'era una piazza europea e dopo abbiamo fatto tutto per vincere. C'era piena di giocatori di qualità, Jasic se n'era andato e tutto, ma c'era Johnny Rep che l'aveva rimpiazzato, c'era Guesdon e tutto, enfin, c'era piena di giocatori di qualità. Io all'epoca al principio non era mica titolario, dopo si era ferito Burkar ed era entrato alla sua piazza e dopo non ho più lupato un match fino alla fine. Al principio non sappiamo mica troppo dove andavamo e poi più i match venivano più vinciamo e dopo ci siamo pigliati a gioco. Gli scontri mi hanno tutti marcati. All'epoca avevo 23 anni, quando si giocava davanti a 80.000 persone come in Lisbona, era stato marcato, ma c'era stato un scontro con Tuc che mi aveva più marcato che l'altro, ed era un scontro in Torino, perché gli eravamo andati qua là, che non pensavamo mica di qualificarci qua. Io mi ricordo quando siamo sortiti per Scallaci, ho visto sul pubblico corso, c'era più di 25.000 persone, ho detto stasera non ci può accadere nulla in questo stato.
La pressione c'era, ma non ci dobbiamo mica pensarci perché vi dico, i scontri venivano veramente in furia, abbiamo delle volte 3 scontri per settimana, faceva che non avevamo mica il tempo di pensarci, giocavamo scontro e ci a ripensare all'astro, faceva che non c'era mica troppo problema in tutti. Penso che sono momenti, non si può mica spiegare, sono momenti magnifici, è impossibile di spiegarli qua. Boh, la finale è sicura, la finale è stata ora, c'è gente che ce ne vuole sempre, ma penso che il problema è stato qui già in Foriani, che abbiamo giocato sul terreno Croscio, face che siamo andati qua là, penso che era stata un'annata difficile, abbiamo fatto più di 80 match della stagione e fisicamente penso che eravamo accanto all'equipe endovenne, era veramente l'equi qua. Ci sono stati assai giocatori che se ne sono andati, penso a Ghisdon, Johnny Rep, enfin, e questi giocatori questi non sono mica stati rimpiazzati. E poi face che bon, il pubblico si era abituato a scontri della Coppa Europa e tutto, e piano piano non sono più venuti allo stadio. Il 10 maggio 1981 François Mitterrand è eletto presidente della Repubblica per la prima volta. Un mese dopo Bastia gioca in Parigi a seconda finale della Coppa di Francia di Asostoria. Per Paolo Marchione il suo scontro contro Saint-Étienne ferma il più bello ricordo di sua carriera. In campionato non viaggiamo mica troppo bene. Bon, sicuro che la Coppa di Francia è sempre lo stesso problema. Abbiamo avuto assai difficoltà il primo match contro Caen e poi dopo più va sappiamo che Bastia è sempre stata una squadra di Coppa e il pubblico è cominciato ad arrivare e tutto e ci siamo lasciati via sul gioco e siamo venuti in finale. Il pubblico in Bastia gli piace la Coppa un match per match, gli piace assai, non sono mica troppo attirati per il campionato. La finale, sapete, uno scontro 90 minuti passa subito, non è mica stato piuttosto questo un momento, penso che un momento è stato dopo lo scontro, bon, adesso è andata a Piazza Coppa di Francia, bon, sapeva che da me c'era tutto un popolo grosso che mi seguiva, che era con me e soprattutto dopo l'arrivata in Porretta in Bastiglia è veramente il più grande souvenir che tengo di questa Coppa di Francia. C'era più di 3.000 persone, gente che erano venuti di tutti questi paesi, c'era una meraviglia per noi qua. Era soprattutto che la prima volta che giungiamo una Coppa in Bastiglia. Quando parliamo di Coppa Europa ci parlano sempre su match a Eindhoven di 3-0. Allora che la Coppa di Francia l'abbiamo giunta e quando si parla della Coppa di Francia si parla di questa vittoria contro Saint-Étienne in finale e basta. Un mese dopo i corsi festeggiavano di sempre la vittoria. Paolo Marchione faceva i sobaligi per Nizza. Per l'anziano capitano Bastiaccio, stanta pane passava per la strada dell'esilio. Vince la Coppa di Francia e dopo di parte non vi posso mica spiegare come è stata ora per me perché era un affare che ho mal risentito. Ce che è passato, ci ho domandato ai reggenti all'epoca che non mi avevano mica ridere
E donc io era m'hanno obbligato a parte qua. E il pubblico pensava che veniva a vincere la Coppa di Francia e ne approfittava per parte per farmi un trasferto, per mi cinque qualche soldo, allora che gli è stato il contrario. Io avevo mandato, se lo si può dire, una miseria ai recenti Ostia enfin, non erano mica interessati può essere per un capitano che veniva di vincere la Coppa di Francia. Qua. È stata una cattiva esperienza. Nizza per me era una squadra, enfin, au départ era una squadra e tutto, ma enfin, penso che in una città non si può mica giocare a pallone. Ha giocato poche mica perché all'epoca l'allenatore era Markovic e all'epoca non era Michele che mi aveva fatto bene. Erano stati i dirigenti di Nizza, allora ha avuto depart perché il problema è quello. In 1983 Paolo Marchioni ritrova a Bastia Uecchio Porto e i suoi amici. Lo Sporting ha cambiato di presidente e Marchioni vuole richiappare il tempo perso. Veniamo in seconda divisione, mi resta un anno in Nizza, io ho preferito arrivare in Bastia. Hanno fatto bene a 6 giocatori, 6 giocatori che li pagano caro e più all'arrivata non c'era nulla, la prima stagione, la seconda stagione c'è stato pieno il problema. Non c'era che per i Tarantini, Solsonà e vedete di a squadra, qua face che noi eravamo all'indarredo di tutto questo. E quando la squadra è falata tutto il mondo se n'è andato qua. In 1986, quando Pietro Vantoni piglia la presidenza, c'è un tavolo di più di 2 miliardi e numerosi sono quelli che pensano che lo Sporting è condannato a sparire. Pertanto, pianamente bene, Bastia riparte. 12 giocatori sono reclutati, Orlanducci, Marchioni e una manata di giovani corsi accettano di aiutare Pietro Vantoni, l'uomo che ha fatto a scommessa di mantenere una squadra provvisionale in Bastia. Feci dal presidente Vantoni che era giunto, ha rimesso una squadra nuova, un allenatore e penso che dopo non c'è mica stato problema. Il pubblico in generale voleva un'equipa corsa, il presidente l'ha fatto e tutto, e poi all'arrivata un bel amico con stato, non so mica perché. Io dico che quando c'è un giocatore che bene nel continente e tutto, c'è l'usipi assai più buono che il corso che è qui. Se deve fare bene un giocatore del continente che è bene uno con un corso, tanto rischia di esserci dei problemi. 86-89, il progetto del presidente Vantoni portava avanti 3 anni per ristrutturare lo Sporting e per ritrovare la prima divisione. Quest'anno tutto era stato previsto per cullare, malgrado parecchi veriti, 2 mesi fa l'affare era sempre possibile. Disgraziosamente Dijon è giunto in Furiani e tutto se n'è cascato in mare. Abbiamo avuto un principio di campionato difficile e dopo eravamo rivenuti, non avevamo più perso dopo a Treva e poi c'è stato questo scontro che veramente è stato a ruina del club. A sera abbiamo perso 2 punti, ma l'affare non era mica finito. Penso che se abbiamo rigiocato in Furiani, Lyon, Nîmes, penso che ci eravamo sortiti da bene. C'è stato veramente un'annata nera, c'è stato troppo disgrazie. Face che all'arrivata siamo 5esimi con tutti i problemi che c'è stato, e che non siamo mica troppo lontano.
Un altro anno Sporting cercherà infine di ritrovare la piazza in prima divisione. Paolo Marchione non sarà più Nantaudareno, posto che lui ne designa il primo contratto di direttore sportivo e responsabilità non mancheranno mica all'anziano capitano attualmente incaricato di un reclutamento. Ho avuto una ferita assai grave, pensavo che poi arrivare avanti Natale, poi l'affare ha continuato e ora mi sono visto che non potrà più arrivare ma resterà intanto che giocatore. È sicuro che è difficile, ma ci ho fatto piazza ai giorni e penso che tanto questi bastia ai giorni buoni, soprattutto a un busto, la rido, penso che questa mi rimonta per il morale. Per me più importante sarà aiutare l'allenatore, Roland Gansar, che avrà bisogno assai di me e poi penso che con i giovani e con gli anziani giocatori non ci sarà mica problema. C'è assai giocatori di continenti che vogliono giocare, che vogliono giocare in Bastia, quindi per ora non posso mica i nomi, ma penso che avremo 2 o 3 buoni giocatori. Pensiamo di non avere un buono straniero quest'anno che viene e con tutti i giovani che resignano, buoni giovani qui che abbiamo, gli anziani, penso che quest'anno che viene avremo una bella squadra e giocare a tornare i primi ruoli.